La Fredde Foreste Germaniche Ecco arrivare il guerriero suavo! Porta le cicatrici di cento battaglie E non gli bastano ancora! Deve aver fatto male! Come potrei usare quel tuo delizioso scalpo? Invece ai colpisci! Colpo tremendo! Che gran botta! Un po' più! Un po' più! Un po' più! Un po' più! Che stile! Ero Enziwa, vinci ancora una volta! L'eroe di Siuwa ha vinto!